Io sono solo, ma non credo che tu sei contenta. Certo stai piangendo, ma piangi forte, forte che ti senta. Se tu non vuoi che un'altra stia con me, mi porti a letto il tuo caffè. Devi capire che da quando è nato il mondo, la donna non sta alla pari all'uomo, anche se vuole portare i pantaloni. Il re della foresta, sai chi è? Un leone maschio come me. Dimmi, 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 dimmi che tu, senza me non puoi restare ancora un'ora di più. Solo ma non credo che tu sei contenta. Certo stai piangendo, ma piangi forte, forte che ti senta. Se tu non vuoi che un'altra sia con me, mi porti a letto il tuo caffè. Se tu non vuoi che un'altra sia con me, mi porti a letto il tuo caffè. Se tu non vuoi che un'altra sia con me, porti a letto il tuo caffè. Io ho cantato subito, perché io sono io. Sì, non sono come quelli che sono venuti prima di me, Patti Ciao, Moretti e Lollo Brinda, che avevano bisogno di spiegare chi fossero e che faccia che ha quello lì e da dove venivano, che poi sono venuti tutti dal niente e adesso sono qualcheduno. Però venivano dal niente, io invece vengo dal molto, molto più molto di quello che sono oggi, che è già moltissimo, eh? Sono una rarità. Perché tutti quelli famosi che prima facevano illustrascarpe, i fattorini, gli spazzacamini, la solita storia. Uno non era niente, poi diventa qualcuno. Io no. Io nasco principe ereditario e sono diventato cantante per una serie di circostanze che non ho neanche voglia di raccontarvi. Perché sennò la trasmissione durerebbe un pochino di più e allora Canzonissima quest'inverno non potrebbe andare in onda. La mia vita è un romanzo, meglio di Topolino. Si potrebbe fare un film su di me, anzi... L'hanno già fatto, breve, ma l'hanno fatto. Il televisore è a posto? Bene, allora chiudete la radio e aprite gli occhi.